Possiamo farcela. Siamo grandi, ok? Sì, ma dove dormiamo? Qui sotto. È pure coperto. Guarda, abbiamo anche l'acqua. Certo che sei proprio un ladro. Ho rubato solo quello che ci serve. E io ho portato la musica. Allora, metti la nostra canzone. Aspetta, non so come si fa. Non ho mai dato un bacio. Nemmeno io. Vabbè, dai, facciamo una prova. Una prova? Un'altra. Grazie. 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 Grazie.